Buonasera, buonasera a tutti, benvenuti. Oggi è giovedì 20 aprile 2023 e siamo qui riuniti ancora una volta. Ringraziamo la spiritualità che ci assiste per il nostro studio del bellissimo libro Cielo e Inferno di Allan Kardec e la continuazione dello studio sulla via della luce. Grazie a tutti e speriamo che lo spirito che ci accompagna sia vicino a noi e illumini il nostro studio e la nostra giornata, la nostra serata. Grazie Henry, se mi metti la preghiera d'inizio. Se no possiamo fare prima la lettura, no? Caterina, è lo stesso o bisogna seguire un iter? No, puoi fare la lettura e dopo fare la preghiera. Ok, allora facciamo la lettura dal libro Nascere e Rinascere di Emmanuel, la psicografia di Chico Xavier. Cerchiamo più luce. Nessun uomo possiede in sé risorse sufficienti a redimere il mondo, ma tutti abbiamo possibilità sufficienti alla rigenerazione di noi stessi. Non dimenticare l'ora che passa invitandoti alle edificazioni dello spirito. Il patrimonio reale di ognuno è quello costituito dalle nostre stesse opere. È tutto ciò che ci circonda mentre ci troviamo nell'incarnazione terrena, sia ricchezza o indigenza, dolore o felicità, abbondanza o carestia, nel cerchio delle circostanze nel quale la rinascita ci attira. Non è altro che materiale didattico destinato all'educazione per la vita eterna. Non trascurare il tempo, non sottovalutarne la forza apparentemente inerte, suscettibile di darci i mezzi necessari all'azione edificante. Col passare dei giorni qualcosa produciamo. Mentre l'agricoltore diligente prepara raccolti di prosperità e letizia, quell'altro che incrocia le braccia davanti all'aratro genera cristallizzazioni di indifferenza che lo porteranno all'indigenza. Mentre l'apprendista della saggezza avanza, tracciando sentieri di accesso all'infinito, lo studente ozioso coagula ombre attorno al gradino in cui la vita lo ha situato, attardandosi nell'inerzia. Abbi cura del tuo corpo, benedetto strumento di elevazione. Per suo mezzo, se vuoi, è possibile accumulare i valori della spiritualità, raggiungere la pace interiore, raccogliere le grazie del cielo e riflettere la divina volontà, arricchendoti ogni volta di più con l'estensione crescente delle tue facoltà e nella comprensione del tuo cammino. Cerchiamo più luce. Quando il maestro ci raccomandò di divenire fanciulli davanti alla legge, non si proponeva di mantenerci nell'ingenuità e nell'ignoranza. Cercava di creare in noi lo stato indispensabile di recettività di fronte alla vita, allo scopo di riannodare i fili dei nostri ideali sulle fondamenta della vera sublimazione. Bellissimo, grazie. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarci spiriti buoni per assisterci e allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanate, Signore, anche gli spiriti malevoli, incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare tra noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dall'amore per il prossimo. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fate che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti, che vi degnate di venire a istruirci, rendeteci docili ai vostri consigli. Allontanate da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgoglio, invidia e gelosia. Ispirateci l'indulgenza e la benevolenza verso i nostri simili, presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che attraverso i sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra salutare influenza. Donate ai medium, cui darete l'incarico di trasmetterci i vostri insegnamenti,
la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità dell'atto che essi stanno per compiere, affinché agiscano con il fervore e il raccoglimento necessari. Se nell'assemblea si trovano persone attirate da altro intendimento che non sia il bene, aprite loro gli occhi alla luce e perdonateli, come noi li perdoneremmo se venissero con intenzioni malevole. Noi preghiamo in particolare lo spirito protettore della casa, seme di luce, Sant'Agostino, e anche le nostre guide spirituali, di assisterci e di vegliare su di noi. Così sia. Così sia. Grazie. Ok, grazie Paolina. Prego. Se ci ricordiamo di ciò che ha appena letto la Paola, i messaggi che vengono negli ultimi tempi, no? Dell'istituto di ieri, dell'istituto di altri ieri, è sempre il tempo di prendersi cura del corpo. Ieri nello studio abbiamo parlato su questo nella legge di conservazione. Vi ricordate? Sì, sì. La legge di conservazione, di prendersi cura del benessere del proprio corpo, di stare attento perché di ciò che facciamo con la nostra salute, che il lavoro anche lì è una legge divina, ma noi dobbiamo stare sempre attenti alla quantità di lavoro, alla quantità di ore che ti dedichiamo ao lavoro, lasciando di lato la propria salute, no? Trascurando la propria salute. Sto tentando aprire Kardecpedia un attimo, che mi sono sia chiuso, ho dovuto aggiornare come si dice, il Google per aprire Kardecpedia. Ok, aperto. Quindi il messaggio è sempre lo stesso, dobbiamo proprio avere cura di noi, di ciò che abbiamo ricevuto da Dio come un prestito, per poter restituire del miglior modo possibile. Ok, sono riuscita. Vedi, Google mi chiede di attualizzare adesso, nell'ora della riunione. Benvenuto a chi non avevo visto. Ah, è Teresa! Ciao Teresa. Catarina. Ciao Marica, ciao Guido. Ciao, ciao. Ciao, avevo solo un quadratino. Quindi la lettura di ieri, lo studio di ieri parla anche su questo. Benissimo, siamo qui riuniti dopo questa apertura. Esia, benvenuta. Siamo qui riuniti per lo studio di ancora una volta l'inizio del nostro libro Cielo e Inferno, che abbiamo appena iniziato. Se ci ricordiamo della introduzione di Cielo e Inferno, qui noi abbiamo la spiegazione delle massime morali di Cristo, la loro concordanza con lo spiritismo e la loro applicazione alle diverse situazioni della vita. Alan Kardec. Non esiste fede incrollabile se non quella che può guardare la ragione faccia a faccia in tutte le epoche della umanità. Ok. Hai aperto il Vangelo secondo lo spiritismo. Oh! Sì, sì. Dio. Mi sembrava un po' diverso. Ah, c'erano tutte e due aperte. Grazie. Va bene. Siamo Cielo e Inferno, ritornando. È condiviso? È arrivato? Sta arrivando. Sì, c'è. Eccolo qua. Il cielo e Ok, l'inferno. comunque useremo anche il Vangelo. Ma nel cielo e inferno, la giustizia divina, secondo lo spiritismo,
esame comparato delle dottrine sul passaggio dalla vita corporea alla vita spirituale, sulle pene e ricompense future, sugli angeli e sui demoni, sulle pene eterne, seguite da numerosi esempi circa la situazione reale dell'anima durante e dopo la morte. Abbiamo visto questo settimana scorsa, ripeto, perché tanti non erano qui quando abbiamo iniziato questa introduzione. Sappiamo che il libro Cielo e Inferno, la prima parte, parla sul futuro, il nulla, che è quello che leggeremo oggi. La paura della morte, il cielo, l'inferno, il purgatorio, la dottrina delle pene eterne, le pene future, gli angeli, i demoni, intervento dei demoni nelle manifestazioni moderne, della proibizione di evocare i morti, e nella parte seconda abbiamo tutti gli esempi di quelli che sono disincarnati e che si sono presentati a Kardec per fare questa seconda parte del libro. Il passaggio, spiriti felici, spiriti in una condizione media, spiriti sofferenti, suicidi, criminali pentiti, spiriti induriti, espiazione terrene. Quindi è un libro super interessante che ti dà una visione reale venuta da parte degli spiriti su ciò che noi tante volte abbiamo imparato di una maniera equivocata, non sbagliata, ma equivocata. Quindi adesso inizieremo a fare la nostra lettura. Grazie amici, grazie a tutti. Chi può iniziare? Chi vuole iniziare a leggere, per favore? Inizio io, Caterina. Grazie, Marica. Figurati. Capitolo 1. Il futuro e il nulla. Noi viviamo, pensiamo e agiamo. Ecco ciò che è positivo. E che fioriremo non è meno certo. Ma lasciando la terra, dove andiamo? Che cosa diventiamo dopo la morte? Staremo meglio o peggio? Esisteremo o non esisteremo? Essere o non essere? Questa l'alternativa. O sempre o mai. O tutto o niente. O vivremo eternamente o tutto sarà finito per sempre. Su tutto ciò sarà bene riflettere. Ogni uomo sperimenta la necessità di vivere, di gioire, di amare, di essere felice. Provate a dire a uno che sappia di essere sul punto di morire che vivrà ancora, che la sua ora non è ancora scoccata, ma ditegli soprattutto che egli sarà più felice di quanto sia mai stato e il suo cuore allora palpiterà di gioia. Ma a che servirebbero queste aspirazioni di felicità se un soffio potrebbe farle svanire? C'è forse qualcosa di più desolante di questo pensiero della distruzione assoluta? Affetti cari, intelligenza, progresso, scienza, laboriosamente acquisita, tutto sarebbe annientato, tutto andrebbe perduto. Quale necessità ci sarebbe di sforzarci a diventare migliori? Quale necessità ci costringerebbe a reprimere le nostre passioni, ad affaticarci per elevare il nostro spirito, se non dobbiamo raccogliere alcun frutto, soprattutto con questo pensiero per cui domani forse ciò non servirà più a niente? Se così fosse, la sorte dell'uomo sarebbe 100 volte peggiore di quella del bruto, perché il bruto vive completamente nel presente, nella soddisfazione dei suoi appetiti materiali, senza alcuna aspirazione per il futuro. Una segreta intuizione ci dice però che ciò non è possibile. Non credendo che nel nulla
l'uomo concentra necessariamente tutti i suoi pensieri sulla vita presente. In effetti, non potrebbe logicamente preoccuparsi di un avvenire che egli non si attende. Questa esclusiva preoccupazione del presente lo porta naturalmente a pensare prima di tutto a se stesso. È questo dunque il più potente stimolo dell'egoismo e il non credente è coerente con questo stesso principio quando arriva a questa conclusione. Godiamo fin tanto che siamo qui. Godiamo il più possibile, poiché dopo di noi tutto è finito. Godiamo in fretta, poiché non sappiamo quanto questo durerà. Oppure quando arriva a quest'altra conclusione, ben altrimenti grave per la società, godiamo in qualsiasi modo, ciascuno per sé. La felicità su questa terra è del più scaltro. Quanto è vero tutto questo? Quanto è vero. Ci fermiamo un attimino, Marica. Possiamo fare una spiegazione, una rilettura? Qualcuno vuoi parlare? Tu vuoi iniziare? Ma niente, è tutto estremamente vero, cioè c'è un errore di concezione che le persone hanno, cioè proprio ignorando questo al di là, tra virgolette, questa vita dopo la vita, chiamiamola così, no? Ignorando questo aspetto, tutto quello che viene vissuto e viene elaborato in questa dimensione, tra virgolette, assume un significato, vorrei dire errato, no? Ma distorto, ecco, distorto, no? Cioè nel senso che tutti questi ragionamenti sono ragionamenti che effettivamente le persone fanno. Io ne ho sentite non so quante persone che dicono cose così, ma perché? Perché praticamente vedono solo davanti al loro naso, non hanno la prospettiva, non hanno la visione, tra virgolette, ma per avere una visione bisogna avere una lungimiranza anche e soprattutto anche una conoscenza, altrimenti vedi proprio solo davanti al tuo naso. Quindi diciamo che è l'ignoranza che crea questo pensiero distorto. Ecco, questa è la radice di tutti i mali, secondo la filosofia dello yoga, ma anche non solo secondo la filosofia dello yoga. Ecco, mi sembra questo il significato. Molto bello, molto bello. Sì, bello, riconfortante, Sì. ci porta alla speranza, ci Vero. porta alla conoscenza di un mondo a quale noi possiamo fidarci, no? Sì. E ancora una volta, quello che volevo farvi vedere sul libro il Vangelo secondo lo Spiritismo, lo Vangelo che era aperto, era giustamente perché volevo fare questo collegamento, dicendo esattamente che lì no Vangelo secondo lo Spiritismo, nei capitoli iniziali, parla esattamente di questa differenza di credere che l'anima è stata creata nel momento del corpo. Sì. Abbiamo studiato questo questa settimana, no? Questa settimana, lunedì o martedì, no, lunedì ieri, abbiamo visto cosa? Che tante religioni, tanti filosofi ancora credono che lo spirito è creato nel momento della concezione, ossia del corpo fisico. Se io, Catarina, sono stata creata, mia anima, così dicono, mio spirito è stato creato quando io sono nata, vuol dire che Catarina vivrà solo questa vita, tutto che è passato, tutto che è futuro o tutto che ho imparato qua si finisce. perderà nel nulla, sparirà con me. È vero. Non mi permette avere come si dice, la legge di evoluzione o anche la legge del progresso, che è quella preconizzata da Gesù, è la legge del progresso, della progressione dell'anima,
nascita e rinascita di tutte le anime per arrivare dall'atomo all'arcangelo, da dove siamo partiti. Se io credo che tutto che io vivo qua oggi finisce con la morte, che senso ha le famiglie? Che senso ha il bene? Che senso ha il male? Che senso ha fare il bene se tutto sparirà? È verissimo. È questa la mancanza di ragionamento di tanti di noi. La mancanza di fermare un attimo la propria vita per pensare: sarà che è così veramente? Sai anche perché? Perché c'è anche un discorso che riguarda lo scopo della vita. Se tu pensi così, tu praticamente perdi di vista lo scopo della vita, perché la tua vita è una serie incessante di eventi che non porta da nessuna parte. Cioè io la vedo un po' così. Esatto, non avrebbe una ragione di essere, di esistere, no? Avevo visto una manina, Alessandro o Henry? Ma sì, avevo visto Paola però dopo. Ma solo 2 punti. Volevo solo... La prima, è tutto molto bello, ma al momento pratico sta cadendo l'aereo, dove sei sopra? Sei pronto? E il punto 2 è quanto so abbandonare tutto quello con il quale sono immerso oggi, e quindi quanto so veramente. Queste sono belle parole, ma al momento, se capita quel momento, quale sarà la reazione? Quella è la prova. Esatto, bravo. Grazie. Alessandro. Grazie. Noi, per più che abbiamo la conoscenza del mondo spirituale, se non abbiamo già uno spirito evoluto, noi non riusciamo, noi sempre avremo quel momento di dubbio, nel momento del passaggio, o non dubbio, ma un certo, come dici, lì nel cielo e inferno proprio vedremo questo, la paura della morte. La paura della morte esisterà sempre dentro di noi come esseri umani. Per più che conosciamo il mondo spirituale, tante volte lasciare i nostri affetti, lasciare i nostri figli, lasciare la nostra vita, che siamo abituati qui, sì, dobbiamo avere una preparazione, perché logo dopo questi attimi di turbamento, la spiritualità chiama turbamento, quel momento di turbamento, logo dopo, se io mi ricordo di tutto ciò che ho studiato, io mi consegno nella mano di Dio e lascio che il mio spirito se ne vada. È chiaro questo? Ma è un momento di turbamento, di lasciare tutto ciò, tutti noi dobbiamo subire. Differentemente, gli spiriti molto evoluti non hanno questa preoccupazione. Perché? Perché già si sono liberati di tutto questo prima di arrivare a quel momento. È vero. Ok? La differenza nostra, perché se siamo in un aereo, ma è un spirito che dalla materia già si è liberato, dei problemi, dei legami fisici in materia di egoismo, orgoglio, posse, già si sono lasciati, in quel momento riescono a pregare per tutti coloro che sono dentro di quest'aereo. E questa è la differenza. Paolina? Sì, volevo dire 2 cose. Una, in merito a quello che dicevi prima sul fatto che l'anima sia creata secondo qualcuno all'atto della nascita, non solo non avrebbe senso la vita, ma non avrebbe neanche un senso la giustizia divina, perché c'è chi nasce storpio, c'è chi nasce ricco, bello e fortunato,
che senso avrebbe? Nel senso che forse come il ragionamento è ancora più facile, sarebbe ancora più facile da fare quello che se uno minimamente crede non può pensare che Dio sia così giusto. Quindi nell'immediato decade il fatto che uno nasca, un'anima nasca con la nascita del corpo fisico, se no non sarebbe neanche un minimo di giustizia. E l'altra cosa, adesso mi è sfuggita, che cos'è che stavamo dicendo adesso? Niente, mi è passato di mente, non mi ricordo. Scusate, la seconda non me la ricordo. Fa parte, fa parte. Altre? Ci sono altre manine? Qualcuno vuole parlare? Ok. Quindi, continuando la lettura. Continuo io? No. Con la parola. Con la parola. Scusami. Sì, la parola a lui. Ah, ok. No, ecco, io... Non Mi ho sentite? capito. Mi sentite? Sì. Sì. Ecco, sì, cioè io mi chiedo quando abbiamo letto, no? Come si possa, come dire, sostenere la posizione del miscredente, dell'ateo, del nichilista, che pretende di godersela, di piacere, di vivere, diciamo, in modo sfrenato tutta la vita, pur essendo cosciente di essere finito, di essere mortale. Ecco, io non ce la farei, cioè io se fossi sempre, come dire, convinto e cosciente di essere mortale, non riesco a godere, cioè non riesco a piacere, cioè non mi riuscirebbe, diciamo, di spassarmela come loro dicono di fare. Ecco, cioè, stanno mascherando se stessi, oppure veramente si riesce a godere sapendo di essere mortali? È questo che non capisco, ecco, cioè è una maschera oppure veramente ci riescono? Guido, già sappiamo che noi abbiamo diverse facce. Quelli che hai detto tu, dei nichilisti, loro vogliono ingannare se stessi. Ah, ecco, va bene, certo. Sì. È così chiaro questo che io non voglio citare nessuna religione, non voglio fare nessun paragone con religione, ma sappiamo che quelli delle religioni che dicono che la morte è il fine di tutto e che la pena eterna è l'unica per tutti noi, anche lì si stanno mascherando una realtà. Sì, sì. Ok? Quindi, quello che sta accadendo oggi, ripeto, noi stiamo crescendo la gramina e il grano insieme e la verità sta venendo fuori. Perché Gesù già ha detto, conoscerete la verità e la verità vi tornerà liberi. E perché questo? Perché noi oggi, con la maturità che stiamo acquisendo, noi stessi, con quello che vediamo, o ragionamento che siamo capaci hoje di fare, cosa accade? Vediamo l'assurdità di determinate situazioni, ma noi só possiamo valutare questo nel nostro io stesso, perché noi non riusciremo a cambiare, a convincere, a fare con che l'altro pensi quello che pensiamo noi. Perché? Perché la verità è relativa a quello che è la mia crescita oggi, la mia evoluzione oggi. E quindi questa valutazione chi farà sarà il nostro proprio spirito quando di là arriveremo. Perché ci sono mondi diversi? Nello stesso estratto della Terra ci sono diversi livelli evolutivi. Perché? Non sto neanche parlando di altri pianeti. Sto parlando della Terra. Perché attorno e dentro al centro della propria terra dividiamo, se la apriamo, vediamo le divisioni, perché diciamo che esistono diversi strati evolutivi dentro della propria terra?
Justamente perché quando noi desencarniamo, ogni spirito va dove è la realtà do suo vissuto. E vi dico questo perché ho passato per una situazione un po' constrangedora, non so se questa è la parola in italiano, Costrittiva. ma Costrittiva, che ti ha não, costretto. constrangedora é em português, constrangedora. Tipo assim, que eu me sono sentita embotita numa situazione che io stessa ho creato. Ok? Costrittiva. Eh? Sembra che sia costrittiva, è una situazione che ti ha reso, diciamo, questa sensazione di costrizione, giusto? Ti ha In portato, difficoltà. ecco, costrittiva, cioè ti ha portato a sentirti così, costretta. Sì. Mm? Grazie, Ok. grazie O Maria. illusa, forse illusa. Cosa accade? Sono andata a visitare una persona che non avevo tanta intimità, era una persona conoscente di Mario. Siamo andati a visitare questa persona che stava desencarnando, stava per desencarnare. E lì sarebbe questione di pochi giorni, pochissimi giorni, questa persona sarebbe desencarnata. In quel momento che ero lì con questa persona, la persona ha preso le mie mani, ha ferrato le mie mani e mi ha detto: ma io non voglio partire, ho tanta cosa da fare, ho i giardini che voglio finire, ho le cose che devo ancora sistemare, ho comprato tutto per rifare i giardini, per preparare. Avevo un giardino bellissimo, un boschetto dentro di casa, era una casa tutta in vetro con questo boschetto attorno. Io con quella mano così ho detto: ma non preoccuparti, stai tranquillo, che vedrai quando hai lui, ma vedo che non ce l'ho più tempo, che io sto andando, che andrò presto. Ho detto: sì, è vero, ma non devi preoccuparti, non preoccuparti perché nell'aldilà ci aspettano tutti quelli che hai conosciuto, tutti i tuoi cari, le persone che hai amato, le persone che ami, sono di là a aspettarti. E io posso dire questo per conta del mio papà, che posso chiedere di accompagnarti, di aiutarti, perché era un signore, posso chiedere alla mia nonna, posso chiedere aiuto per lei. Non preoccuparti, stai sereno e tranquillo. E lì ho sentito che lui ha lasciato la mia mano. Per fortuna non è andato via in quel momento, ma si è tranquillizzato. Ma sei sicura che è così? Ho detto: sì, sono sicura che è così. E lì sono uscita. Dopo che sono uscita, ho sentito: non avresti dovuto dire così. Perché? Perché in quel momento io non sapevo, non conoscendo la persona, io non sapevo del suo vissuto, dove dopo che sarebbe desencarnato, il suo spirito sarebbe andato. O dove andrebbe a finire il suo spirito. Riesco a farmi capire? E perché vi dico questo? Perché mesi dopo io ho sentito questa voce di questa persona che praticamente gridava con rabbia, con odio: sei una bugiarda, mi hai mentito. Mamma mia. E lì ho sentito quella energia, immediatamente mi è venuto questo signore in mente. Ho visualizzato lui. E con questo è passato, ho pregato per lui, ho pregato per la sua anima e nuovamente ho sentito questo, ho dovuto chiedere aiuto, chiedere preghiera perché lui stesse più sereno. E perché vi dico questo? Perché lo stato che una persona desencarna, noi non sappiamo dove andrà a finire, perché noi sappiamo che io andrò no luogo che io ho costruito qui. Quindi hai fatto male a dirglielo, Caterina? Ah? Hai fatto male a dirglielo, quindi? Sì.
ho fatto male a dire a lui una cosa che io credo, Sì, ho perché capito. non è dove è andato lui. Sì, certo. E certo. dove è andato a finire lui? Lui è tornato per chiamarmi di bugiarda, arrabbiato perché ho mentito a lui. Sì, ho Perché capito, lui non ha capito. visto Sì, il cielo che ho detto io. certo. Sì, sì. E lì ho chiesto veramente alla mia nonna di aiutarlo, è stata lì che lei è riuscita a intervenire per aiutare. Ma comunque noi sappiamo che la costruzione di ciò che andiamo a trovare è fatta qui in questa terra. È per questo che la vita na terra è così importante, perché c'è l'inferno e sono dentro di noi stessi. È una costruzione fatta da noi, perché io sono spirito. Il mio pensiero costruisce. Ok? Ale? Avevo solo una breve esperienza, perché circa 3 settimane fa, leggendo di questo argomento qua, e la notte ero sullo shuttle, mi sono trovato sullo shuttle mentre stava rientrando, quindi ho presente di tutto quello che c'era dentro, dove ero seduto, mi occupavo della navigazione e poi a un certo punto ho detto, occhio alla rotta, era impostata la pendenza, e vado dietro a prendere la macchina, devo prendere la fotocamera che così faccio la foto mentre stiamo scendendo. In quel momento ero dietro, stavo prendendo la macchina, ho sentito uno sballottamento e dopo ho cominciato a capire che lo shuttle se ne stava andando per i fatti suoi e stava uscendo di rotta e quindi sarebbe surriscaldato e rientra nell'atmosfera. Al che io dicevo, tira su, me lo ricordo benissimo, tira sul muso, tira sul muso. Niente, e in quel momento ho vissuto la fine. Allora è per quello che ho fatto l'intervento di prima, per dire, io personalmente solo in un sogno sono stato portato lì e non ho capito che era un'esperienza extracorpo, quindi non ci mettevo nulla, però già lì a me è bastato per capire che io leggo queste cose, però se mi capita non sono ancora in quell'onda. Sì, è normale. È normale. Vi ricordate di Chico Xavier dentro dell'aereo? Numa turbulência, Volevo dirlo io. numa tempesta, Chico ha iniziato a gridare: socorro, socorro, e Emmanuel è venuto fuori a dire a lui: ma Chico, cosa sta accadendo? Come puoi disturbare tutti coloro che sono qui? Ma non vedi, Emmanuel, che l'aereo sta per cadere? Che moriremo tutti? Sì, ma morra almeno con dignità, senza gridare, senza fare scandalo, casino. E questa è una realtà, è una storia vera, perché anche quelli che sono più preparati come Chico, in quel momento ha un corpo di carne, ha una vivência spirituale, ma ha anche un corpo a quale lui fa parte ancora. Ok? Paolina? Mi è ritornato in mente quello che volevo dire prima, perché si allacciava anche a questo, che l'attaccamento alla vita fisica è il sentimento più forte in assoluto nell'uomo. Proprio è quello più difficile da lasciare andare. E quindi, come dici tu, e come ci ha fatto vedere anche Cico, su quell'aereo devi morire con dignità e educazione, vuol dire che la strada non è proprio così facile. A parole ha ragione l'Alessandro, a parole uno fa, però poi quando sei lì... Però è anche vero, che si vedrà studiando questo libro, che quel turbamento che c'è subito post mortem si può giocare bene, nel senso che ce lo possiamo conquistare vivendo in un certo modo e assottigliandolo sempre di più, vivendo bene. Proprio così, è lì che dobbiamo ricordarsi che anche se ho un turbamento, io lo so la strada, che basta io cambiare il mio pensiero in una preghiera, che tutto si rasserena e io esco del turbamento alla luce. E quando io riuscirò a uscire do turbamento con la preghiera,
alla luce, io vedrò quelli che sono venuti a aspettarmi. E lì non avrò più dubbio, non avrò più la sofferenza e i dolori, perché l'allegria di rivedere quello che sono i miei cari mi farà avere la serenità, ok? E questa è la differenza. André Luiz, quando era nell'umbral, ha passato 8 anni nell'umbral. Quando lui si è ricordato della preghiera, cosa è accaduto? Si è fatta la luce e lui è stato preso dall'umbral e portato alla luce, alla colonia spirituale. È solo questo che dobbiamo ricordare, che il tempo che passeremo nella zona di sofferenza è innata a ognuno di noi. Riguarda ognuno di noi. Manina, Henry? Eccomi, volevo dire, riguardo l'esperienza al momento di turbamento quando sei in prossimità del disincarno, è tutto più che naturale, perché se considerate che noi comunque abbiamo ancora dentro di noi come si può dire, un istinto ancora di conservazione che c'è, che ci stimola automaticamente a fare qualche cosa per conservare la nostra vita nel nostro corpo. Quindi fa parte della regola del gioco questo momento qua di squilibrio. Sì, sì. Volevo dire una cosa anch'io. Io mi ricordo Catarina qualche anno fa è venuto a fare una conferenza alla casa questo ragazzo che si chiama Alexander, che suonava la chitarra, e mi è rimasta impressa una frase che lui ha detto proprio sul momento in cui l'essere disincarna. E lui ha detto questa cosa: prima di tutto dovete capire se siete vivi o no, perché qualcuno non si rende conto di essere disincarnato. E per capirlo cominciate a toccare le cose. Se con la vostra mano non riuscite più a prendere le cose, è perché siete disincarnati. La seconda cosa da fare subito dopo è pregare. E quindi secondo me questa è una cosa così bella, che per quanto sei turbato, per quanto sei preoccupato, per quanto non vuoi lasciare la vita, per quanto in quel momento hai paura, sai che dalla tua parte la preghiera comunque ti sostiene e ti aiuta. Ti aiuta nella vita quotidiana, perché sappiamo che è uno dei mezzi più potenti per essere aiutato e per aiutare, e ti aiuta anche quando arrivi di là. Brava Steph, ben ricordata. Alexandre, è bellissimo, bello quello che ha detto. E è vero, abbiamo visto in quei film Se tutto fosse vero, no? Se solo fosse vero. Quelli film, la ragazza inizia a cercare di prendere le cose e non riesce. E lì si accorge che era morta, perché lei fino a quel momento pensava di essere viva, perché si vede in spirito vivo e pensa che è ancora in vita. Brava, bravissima. Continuando la lettura, se il rispetto umano... Continuo? Sì, grazie. Se il rispetto umano ne trattiene alcuni, quale freno possono avere coloro che non temono nulla? Costoro dichiarano che le leggi umane non riguardano che gli inetti. È per questo che impiegano tutto il loro ingegno nel mezzo migliore per eluderle. Se c'è una dottrina insana e antisociale, di sicuro è quella del nichilismo, perché rompe i vari legami della solidarietà e della fraternità su cui si fondano i rapporti sociali. Supponiamo che, per una qualsiasi circostanza, un intero popolo acquisisca la certezza che in 8 giorni, in un mese o se vogliamo in un anno, esso sarà annientato, che non un solo individuo sopravviverà, che di esso non resterà più alcuna traccia dopo la morte. Che farà questo popolo durante questo tempo di attesa?
Si impegnerà per il suo miglioramento, per la sua istruzione? Si affaticherà per vivere? Rispetterà i diritti, i beni, la vita dei suoi simili? Si sottometterà alle leggi, a un'autorità qualsivoglia, anche la più legittima, cioè all'autorità paterna? Ci sarà per lui un qualsiasi dovere? Certamente no. Ebbene, ciò che non accade in massa viene realizzato dalla dottrina del nichilismo ogni giorno, isolatamente e individualmente. E se le conseguenze non sono poi così disastrose come potrebbero esserle, è in primo luogo perché nella maggior parte dei non credenti c'è più millanteria che vera e propria miscredenza, più dubbio che convinzioni. È perché essi hanno paura del niente più di quanto non vogliano far sembrare. L'appellativo di spirito forte lusinga il loro amor proprio. In secondo luogo, perché i non credenti assoluti sono in grandissima minoranza. Essi subiscono, loro malgrado, l'influenza dell'opinione contraria e sono sostenuti da una forza materiale. Ma qualora la miscredenza assoluta diventasse un giorno l'opinione della maggioranza, la società entrerebbe in dissoluzione. È a questo che tende la diffusione della dottrina del nichilismo. Grazie Marica. Ha Bello. capito Guido? Sì, tutto giusto, è quello che avevo detto prima io, no? E la Caterina l'aveva confermato. In effetti è il non senso, cioè non si capisce come si possa essere nichilisti e non si Esatto. capisce quale sia l'obiettivo del nichilismo. Cioè, se vuole distruggere tutto e tutti, perché? Cioè, cosa avrà dopo? Cioè, perché potrebbe essere questa distruzione un obiettivo, un fine? È un paradosso, no? Non sta in piedi. Sa perché, Guido? Loro vogliono continuare a sostenere questo posizionamento perché il mondo spirituale oscuro lavora sulla terra. Sì. La oscurità degli spiriti non è solo dopo la morte, non è solo nel mondo invisibile. Anche qui loro si riuniscono perché vogliono cercare di distruggere una realtà che loro stessi vogliono nascondere, perché no mondo spirituale è la stessa cosa. C'è un dettaglio sottile, Caterina, cioè loro hanno in programma questo tipo di progetto, cioè di azione, di procedura, ma quello che io non vedo in loro è l'obiettivo, cioè il fine. Questo è il mezzo, cioè distruggere tutto è il mezzo, ma il fine, cioè il senso che sta dietro questa distruzione, qual è? Cioè, io non mi fermo al cosa vogliono fare, ma al perché vogliono farlo. Esatto, anche loro non sanno perché vogliono fare. Ah, non lo sanno? No, Bello. no, ma sa perché non lo sanno, Guido? E questo è molto chiaro, perché nel libro degli spiriti, Kardec ha chiesto agli spiriti perché gli spiriti infelici vogliono farci essere infelici come loro. Perché un spirito infelice, quando è infelice nel mondo spirituale, che influenzano la materia, vengono a cercare di fare le persone infelici. Perché? Aí lo spirito risponde a Kardec, perché vogliono che loro siano infelici tanto quanto loro sono. Sì, ma restano infelici, E non ha un motivo di essere, nel senso di che è ignoranza loro che fa con che loro si comportino così, perché loro sono ancora nella ignoranza dell'anima. Certo, ma se loro sono infelici e sanno di esserlo, non è se anche gli altri lo sono, loro cessano di esserlo, restano infelici. Quindi, Restano infelici. quindi è un non senso, è un paradosso. No, perché Guido? Perché loro sono ancora nella ignoranza.
solo quando riusciranno a capire la luce, vedranno che non è... Ok, mettiamo un esempio chiaro. Se qualcuno mi fa un male, mi fa stare male, Sì? cosa voglio fare io con l'altro? Lo Mi stesso vendico. male. Mi vendico. La vendetta. Io voglio fare lo stesso male, ma se io facendo lo stesso male, io starò meglio? No. Ma voglio fare lo stesso, no? Sì, cioè è un agire per puro istinto, per reazione meccanica, senza Per senso. ignoranza. Ecco. Ignoranza. Ignoranza della legge divina. Perché noi qua parliamo e studiamo la legge divina. Se qualcuno fa un male a me o a una persona a me cara, fa un male davanti a me, se io ho l'opportunità di prendere questa persona, io farò ancora peggio do che ha fatto lei. Questo vuol dire ignoranza della legge divina, perché Dio ha insegnato, Gesù è venuto a dire, perdonate. E Dio ha detto, non uccidere. Ma io non voglio ancora... Io non lo voglio, io voglio fare male. E quindi, se io sono incarnata, è lo stesso. Se io sono desincarnata, continuo a pensare allo stesso modo. Perché non ho ancora la luce necessaria per capire il perdono. È chiaro questo? Ma quello che tu hai detto a me, Caterina, qualcuno non può dirlo agli spiriti inferiori? In che senso? Ah sì, loro ci ascoltano, ma loro allora... vogliono cambiare. Ah, cioè loro sanno, ma sanno di sbagliare, cioè non seguono i consigli, diciamo così, ecco. Ecco. Non sono pronti ancora per cambiare. Ho capito. Se io dico a un spirito incarnato, guarda, non devi fare male. Non devi fare male a un'altra persona. Questo spirito, questo incarnato non vuole sentire me, vuole fare quello che deve fare, quello che ci sente di fare. Sì, ho capito, ho capito. Sì, sì. È chiaro? Non è chiaro, un chiaro. fatto di io essere disincarnata che io sono diverso di quello che sarei incarnata. Certo, se il sì, mio sì, spirito chiaro, è ignorante qui, continuerà ignorante lì. E io passerò tempo e secoli fino a capire in che modo, venendo a studiare in un centro spirita tramite la ossessione, perché se io sono spirito ossessore e quel spirito ossessore viene a me, qualcuno mi permette che questo spirito venga, perché sa che io chiederò aiuto in un centro spiritista. Io andando a un centro spiritista avrò l'opportunità di parlare con questo spirito. E durante gli studi che facciamo noi, tutti gli spiriti, qual è la preghiera che facciamo alla fine e all'inizio della riunione? Gli spiriti viziosi, sì. Viziosi e ignoranti che hanno potuto assistere a questa riunione. Perché questa riunione non sono solo per me, per te, per quelli che sono incarnati, ma per tutti coloro che la spiritualità approfitta da mettere vicino per ascoltare quello che loro sono ancora reticenti. È chiaro? È chiaro, grazie. Di nulla. Leggi tu, Guido, per favore. Dove siamo? Noi siamo in questa qua, nichilismo 1. Mi leggi sotto, per favore, 1.1, cosa dice? Un giovane di 18 anni era affetto da una malattia cardiaca dichiarata incurabile. La scienza aveva così sentenziato.
egli potrebbe morire entro 8 giorni, come entro 2 giorni, ma non andrà oltre, non andrà oltre. Il giovane venne a conoscenza di ciò. Subito abbandona gli studi e si dà a eccessi d'ogni genere. Allorché gli si fa presente come una vita di disordini sia pericolosa nelle sue condizioni, egli risponde: che mi importa, dal momento che non ho che 2 anni da vivere? A che mi servirebbe affaticare l'animo con le rinunce? Godo del poco tempo che mi resta e cerco di divertirmi fino all'ultimo. Ecco la conseguenza del nichilismo. Sì, l'ho detto io, cioè è impossibile godere sapendo di morire. Cioè, non sta in piedi, è impossibile. Cioè, inibisce, la mortalità inibisce il godere fondamentalmente. Sì, per nichilista. Esatto. Per quelli che conoscono la vita dopo la vita, no. È un po' Questo- il pensiero del grande Leopardi, no? Leopardi aveva tutto, era ricco, poteva godersela alla grande, ma sapeva di morire e quindi ha vissuto infelice. Cioè, dietro c'è l'esperienza leopardiana qua, cioè è inutile. Leopardi ha tracciato la strada, cioè non si può essere felici essendo mortali. Sì, si può essere felici essendo mortali. Sì, No, Guido. Caterina, Sì, io penso di no. sì. Sì, io no, la mia sofferenza è giustamente non pensare alla morte. O motivo da minha sofferenza è non pensare alla morte. Perché quando io penso na morte como morte, che finisce tutto, io passo a vivere infelice. Mas se io non so che la morte è o ritornare alla casa del Padre da dove sono uscita, io non ho la sofferenza, io passo a vivere mia vita qua, costruindo o mio futuro da melhor maneira possível. Se io lo so, Guido, ho la opportunità, con la grazia di Dio, di sapere che sto per morire, io cambio il mio modo di vivere, come accade a tante persone quando sanno che stanno per morire. La mia madre, quando ha saputo che stava per morire, che aveva un cancro con 76 anni, che non sa, che dovrebbe operare, che dovrebbe fare la chimioterapia, che dovrebbe fare la radioterapia, lei ha cambiato completamente, a ponto di non dire a nessuno che era malata e della mia cunhada venire a dire a noi: penso che la suocera sta per morire perché è diventata gentilissima, è diventata carina, è diventata una persona diversa di quella che era. E questo per dire, le persone, tante persone aspettano solo per dire sto per morire, per cambiare atteggiamento verso la vita, per fare quello che non faceva, per essere educati, carini, per essere una persona per bene, per trattare gli altri bene. Queste sono esperienze che Dio mette, só che noi, Guido, possiamo sempre scegliere che strada seguire. O essere infelici o essere felici. Sono io che scelgo. Non è un determinismo della vita. Non è un determinismo che io devo essere infelice perché sto per morire. No, non è un determinismo. È un libero arbitrio. Henry? Volevo riflettere su una cosa, giustamente come dici tu, Caterina, ognuno ha il suo libero arbitrio, ognuno la vive la sua esperienza in rapporto alla sua consapevolezza, alle sue conoscenze, al suo anche stato d'animo emozionale di quel momento lì. Ma volevo ancora fare un fuoco sul nichilismo. In particolare il nichilismo lo vedo come il fondamento del materialismo, perché nel momento in cui neghi tutto quello che ci potrà essere che eventualmente ci potrà essere dopo, dici non ci sarà nient'altro, questa forza qui fa sì che le persone consumino il più possibile la materialità di questa esistenza che hanno. Quindi, sapendo che non ci sarà nulla dopo,
prendono, fanno, disfano, rompono tutto quello che vogliono solo per il suo benessere di quel momento lì. Quindi è una forza e una leva grandissima per il materialismo e cerca di annullare invece la parte spirituale comunque. È proprio così. Guido, Perfetto. continua a leggere, per favore. Sì. Di questo giovane, Se questo giovane fosse stato spiritista, avrebbe detto: la morte distruggerà solo il mio corpo, che io lascerò come un abito usato, ma il mio spirito vivrà sempre. Io sarò nella mia vita futura ciò che avrei fatto di me stesso in questa vita. Niente di quello che in essa potrei acquisire riguardo a qualità morali e intellettuali andrà perduto, perché ciò sarà tanto di guadagnato per il mio avanzamento futuro. Ogni imperfezione, ragazzi, c'è un colpo di tosse, scusate, no? Vai a Scusate, bere scusate. acqua. Leggi per me, per favore. Bevi un Allora, po' d'acqua. prendo Sì. da qua. Di questo giovane, Dai, prendo qua. Se questo giovane fosse stato spiritista, avrebbe detto: la morte distruggerà solo il mio corpo, che io lascerò come un abito usato, ma il mio spirito vivrà sempre. Io sarò nella mia vita futura ciò che avrei fatto di me stesso in questa vita. Niente di quello che in essa potrei acquisire riguardo a qualità morali e intellettuali andrà perduto, perché ciò sarà tanto di guadagnato per il mio avanzamento. Ogni imperfezione di cui mi libererò sarà un passo in più verso la felicità. La mia felicità o infelici a venire dipendono dall'utilità o dall'inutilità della mia presente esistenza. E dunque mio interesse è mettere a profitto il poco tempo che mi resta ed evitare tutto ciò che potrebbe diminuire le mie forze. Quale di queste due dottrine è preferibile? Ok. siamo noi che scegliamo. Sì. Nessuno può scegliere per noi. Perché le conseguenze, nessuno prenderà il mio posto quando io dovrò rispondere al mio spirito. Io posso dire a una persona: ah, devi fare questo, perché questo non è così. Ma la scelta di quella persona, anche se scelga quello che dico che è sbagliato, io avrò la responsabilità, ma la responsabilità più grande sarà di quella persona, non mia, perché ognuno risponderà per se stesso della scelta che ha fatto. Non c'è verso. Quali che siano le conseguenze? Quali che siano le conseguenze, qualora il nichilismo si imponesse come una verità, bisognerebbe accettarlo. È nei sistemi contrari, né il pensiero del male che ne conseguirebbe potrebbero ostacolarne l'esistenza. Ora non bisogna nasconderci che lo scetticismo, il dubbio e l'indifferenza guadagnano terreno ogni giorno, nonostante gli sforzi della religione, ma questo è positivo. Se la religione si dimostra impotente nei confronti della miscredenza, è perché le manca qualcosa per combatterla, di modo che se essa si condannasse all'immobilità, in un determinato momento si troverebbe infallibilmente sopraffatta. Ciò che le manca in questo secolo di positivismo, in cui si cerca di comprendere prima di credere, è senza dubbio la convalida delle sue dottrine attraverso fatti positivi. E così pure la concordanza di certe dottrine con i dati positivi della scienza. Se essa dice bianco e se i fatti dicono nero, bisogna optare tra l'evidenza e la fede cieca. Perfetto. Così. Si capisce bene in questo pezzo qua che effettivamente
Se non c'è una fede ragionata che ti dà ogni spiegazione a ogni questione che hai, non riesci a sostenerla. E non è una critica né un giudizio, come la fede, comunque come la religione del cattolicesimo, in determinate condizioni, in determinati dogmi, non ci sono delle risposte certe che danno la convalida di quello che vogliono provare, di quello che possono mantenere. Pertanto, ci dicono qua già gli spiriti, nel 1870 circa, che c'erano e che tante volte questa fede non aveva questa grande forza perché aveva queste lacune, e allora le persone non l'abbracciavano pienamente come abbraccerebbero una fede ragionata che gli colma tutte le lacune. Esatto, perché dobbiamo rispettare ogni punto di vista, ogni forma di pensare è rispettata dagli spiriti. E perché? Perché loro sanno che la comprovazione di ciò che diciamo, di ciò che pensiamo esistere, sarà con il tempo rivelata a noi. Ma questa rivelazione sarà fatta a noi in un'altra condizione. È chiaro questo? Ok? Se io credo, se io non credo nella vita dopo la vita, a prova sarà fatta quando io di là arriverò. Quindi non ci fa neanche bisogno che dica. Noi possiamo dire e spiegare perché vivendo meglio qui arriveremo meglio di là. Ma non è un determinismo. Riuscite a vedere la mia pagina? Sì? Sì, sì. Cosa c'è scritto? È in queste circostanze che lo spiritismo viene a opporre una diga alla diffusione della miscredenza, non solo attraverso la razionalità, non solo attraverso la prospettiva dei pericoli che essa comporta, ma attraverso i fatti materiali, rendendo visibili e tangibili l'anima e la vita futura. Ognuno è senza dubbio libero nelle scelte delle sue credenze, libero di credere in qualcosa o di non credere in nulla, ma coloro che cercano di far prevalere nello spirito delle masse, della gioventù soprattutto, la negazione del futuro, ricorrendo all'autorità del loro sapere e all'influenza della loro posizione, seminano nella società germi di perturbazione e di dissoluzione, incorrendo in una grande responsabilità. È chiaro questo? La responsabilità sarà data a chi di autorità deve essere. Non siamo noi, io, un altro, non siamo noi, esseri umani, a fare questo stesso giudizio, ma è la legge divina che ha in noi, quando di là arriveremo, ci accorgeremo di ciò che abbiamo fatto. E esempio di questo, Shakespeare, há un relato di Shakespeare, quando è arrivato nell'aldilà, che si è accorto che il romance che ha scritto ha fatto con che diversi giovani avessero seguito quello che era il suo romanzo. Lui si è sentito in colpa per quello che ha fatto. È chiaro questo? In quel periodo che è stato editato il suo romanzo, tanti giovani hanno seguito la stessa linea. Cinque, non riusciamo neanche a cambiare il libro, continuiamo qua, la prossima settimana entreremo nell'altro. Numero 5. C'è un'altra dottrina
che cerca di preservarsi dall'imputazione di essere materialista, poiché ammette l'esistenza di un principio intelligente al di fuori della materia, ed è quella dell'assorbimento nel tutto universale. Secondo questa dottrina, ogni individuo assimila al momento di nascere una particella di questo principio, la quale costituisce la sua anima e le dà vita, intelligenza e sentimento. Alla morte quest'anima ritorna al punto di origine comune e si disperde nell'infinito come una goccia d'acqua nell'oceano. Questa dottrina è senza dubbio un passo avanti sul materialismo puro, poiché qualcosa ammette mentre l'altra non ammette nulla. Ma le conseguenze sono esattamente le stesse, che l'uomo sia immerso nel nulla o nel serbatoio comune, è per lui la medesima cosa. Se nel primo caso egli è annichilito, nel secondo egli perde la sua individualità, e perciò come se non esistesse. Non per questo i rapporti sociali cessano di rompersi e per sempre. L'essenziale, per lui, è la conservazione del suo io, senza ciò che gli importa di essere o non essere, il futuro gli si presenta sempre nullo e la vita presente è la sola cosa che gli interessi e lo preoccupi. Dal punto di vista delle conseguenze morali, poi, questa dottrina è così insensata, così disperante, che istiga all'egoismo tanto quanto il materialismo propriamente detto. Grazie Alessandro. Quindi qui fa una lettura dei diversi punti di altre dottrine dove ognuna prende per sé la titolarità di ciò che trova che sia importante. Ma non possiamo dimenticare che tutte le dottrine, tutte le religioni sono fatte da uomini. La imperfezione umana è capace ancora di errori. Non siamo perfetti. La dottrina che viene dagli spiriti, questa che è una dottrina che ci fa ragionare, non sto dicendo che è quella che dovete scegliere o che dovete stare, ma comunque è quella che non viene dagli uomini, viene dagli spiriti, e ciò che loro dicono non è neanche Kardec che ha scritto. Kardec ha solo ritrattato e riordinato ciò che è venuto dalla scrittura degli spiriti. Non c'è uomo qua scrivendo, non c'è uomo dettando le cose che sono scritte. E ci sono le testimonianze che vedremo più avanti, le testimonianze dei propri spiriti conosciuti da noi, modo di dire, dall'antichità, che sono venuti a raccontare la loro storia. E quindi tutte le religioni, tutte le altre dottrine che noi conosciamo sono scritte dagli uomini e sono fallibili, è normale. Ma è un tentativo di cercare di andare per la linea giusta, anche se tante volte la responsabilità è gigantesca su quello che noi facciamo e scriviamo. Guido? No, cioè, mi sembra che abbiamo letto un passo tremendamente importante. Qui siamo ai fondamenti dell'ontologia dello spiritismo, amici miei. Cioè, qui ci ha detto come, secondo Kardec, si enuclea, cioè si stacca l'individualità dello spirito, fa la sua storia e non si ricompone, cioè non si riassorbe, se ho ben capito, cioè rimane individuo, cioè l'essenza individuale non viene annegata, cioè non si stempera nell'oceano. E questo mi sembra un passaggio veramente, come dire, potente, cioè io vorrei capirlo meglio, tra l'altro, se posso, Caterina, cioè com'è Sì. che si stacca la goccia e com'è che non si riassorbe la goccia? Perché mi pare decisivo come passaggio questo. Fammi capire. Sì, i misteri di Dio sono quelli che noi, nella nostra ignoranza, non siamo ancora capaci di capire. Ah, Nel non senso sappiamo. di che- Mi sembrava, cioè è un mistero questo.
Sì, è un mistero ancora a noi che siamo nella Terra. L'universo, nella scala evolutiva, siamo in 5 posizioni, no? A nostra è la seconda, dopo la creazione. Voglia dire che non siamo in grado ancora di capire neanche Dio, quanto più la sua creazione. Ma gli spiriti già sono venuti a dirti, da quando siamo stati creati, che siamo usciti dall'anima comune, che nostra anima come non esisteva ancora, l'anima dell'animale sappiamo che è universale, che só guadagna l'anima individuale quando noi diventiamo uomini. E quando io, Catarina, la prima volta che Dio ha creato il mio spirito, passa a essere mio per tutta la mia evoluzione. Certo. Io non perdo mai la mia anima. È individuale. Noi abbiamo, ognuno di noi, un'anima individuale. E questo è un dato assoluto? È un dato assoluto, perché Dio nella sua creazione è come l'oceano. L'oceano è fatto di goccia. Loro si fondano, ma quando giochi l'acqua sopra, le gocce sono separate. Certo. Sì. Sono delle gocce e noi siamo le stesse cose. Tra una goccia e l'altro c'è un salto quantistico, come nella fisica quantistica, cioè non ci sono passaggi continui, c'è proprio un salto. Cioè io non sono un altro e l'altro non è me. Esatto. È così. E Certo. non sarà mai. Tanto Certo. che la individualità che io, Catarina, ho ricevuto, io oggi sto Catarina, ma io non sono Catarina. Perché? Perché la mia anima c'è il mio storico, il mio DNA, perché Dio ha dato a ognuno di noi un registro irrepetível, intrasferibile, unico, come o registro do nostro DNA. Se la mia anima non fosse una individualità, lui non avrebbe bisogno di scrivere la sua firma nel mio DNA. Ho capito. Ok. O mio DNA è o mio arquivo de tutte le mie esistenze, è o arquivo di tutte le mie esistenze. Certo. Ok? E Ok. questo è molto importante che noi riusciamo a capire per capire la grandiosità dell'esistenza umana. E io essere in questa terra oggi è una benedizione che io devo ringraziare ogni momento di avere l'opportunità di essere qui. Perché se io credo solo nel materialismo o di che la vita non vale la pena, che è una tristezza morire, che senso ha avere il sole, la luna, la natura che si rigenera, tutta questa bellezza attorno a me? Ok. La mia tristezza e la mia sofferenza parte da un momento che io non ho capito la creazione di Dio. E nego anche tutto ciò che ho attorno a me di bello. È la negazione della bellezza. Perché se non è stata creata da uomo, da chi è stata creata? Chi regge com maestria questa natura que hoje guardo attorno a me, que era folha seca settimana fa? Erano galho seco. Hoje c'è uma esplosione di vita. Se io nego tutto questo, vuol dire che non ho capito e non merito neanche essere qui.
Ok, amici. Grazie, grazie a tutti, grazie agli spiriti per questi studi meravigliosi, per tutto ciò che ci ha portato di tesouro, il futuro e il nulla. Per questi libri che Kardec, con la benedizione del più alto, come ha detto Gesù, vi manderò un consolatore che sarà con voi, che vi dirà tutto ciò che io non ho potuto dire. E spiegherà tutto ciò che non ho potuto spiegare perché non eravate ancora preparati. E così oggi abbiamo nelle mani, abbiamo l'opportunità di avere questo conoscimento. E questo già è una benedizione. Manina? Eccomi qua. Scusate, volevo solo riprendere un attimo il discorso di Guido, perché all'inizio, quando ho fatto l'intervento, mi è sembrato di cogliere una cosa un pochettino strana. Guido, la domanda, il punto numero 5, faceva riferimento a una dottrina una dottrina specifica. Non era un riferimento, una spiegazione della dottrina spiritista, ma era una piccola spiegazione della dottrina dell'assorbimento nel tutto. E quindi Caterina ti ha poi spiegato quali sono le differenze. La principale è quella che comunque nello spiritismo mantieni sempre l'individualità del singolo, non vieni assorbito. Semmai rileggilo poi bene questo punto 5, perché è molto importante capirlo e fare questo distinguo. Sì, perché qui fa esattamente le distinzioni di una e dell'altra. Tanto che lì dice che questa qua è meglio ancora del nichilismo, perché questa almeno crede in qualcosa. Se non è ancora la credenza divina, ma crede ancora in qualcosa. Vi ripeto al volo la proposta ontologica di Malanga, che è molto simile a questa. Per Malanga, che è apertissimo alle reincarnazioni, per intenderci, no? In principio c'era l'assoluto, il quale era indiviso, era proprio assoluto, però non sapeva chi fosse. Il principio, cioè il principio ontologico, l'assoluto c'era, ma non sapeva chi fosse. Poteva soltanto smembrarsi, esplodere, quindi frazionarsi e così conoscersi. Ma per Malanga alla fine le membra si ricompongono e si riassorbono in un assoluto consapevole. Ecco, tutto qua. Poi pensateci voi, ecco, cioè per Malanga alla fine c'è un riassorbimento nell'assoluto, il quale diventa consapevole, cioè ha progredito esso stesso, no? Dall'inconsapevolezza, cioè dall'incertezza iniziale ad un assoluto più consapevole finale. Ecco, cioè, poi non dico altro, fate voi. Mm-hmm. Ha una certa similitudine, se mi permetto, al panteismo, che poi andremo a studiare e vedere anche quello lì. Sì, sì, vero. Brevissimo, brevissimo, Vero. poi chiudo. Ricorda Vero. molto l'esempio di Caterina con le gocce dell'acqua. Perché? Perché le gocce dell'acqua sono un'unità singola, si aggruppano, si condensano in nuvole, risalgono e si mettono in diverse forme, solido, liquido e gassoso. Sì, sì, e quindi cioè stiamo parlando della stessa cosa con facce diverse. Solo che per Caterina o per Kardec le gocce non si riassorbono, cioè non si fondono nell'assoluto oceano, non si fondono. Certo. Con l'oceano no, perché la nostra anima diventerà una anima a quale noi assorberemo il tutto quando saremo evoluti per conta della evoluzione dell'atomo all'arcangelo. Quando o mio spirito sarà capace di espandersi senza perdere la individualità, io riuscirò a espandermi e fare parte di tutto l'universo. Quando io sinto o universo dentro di me, ma io non perdo la individualità della mia anima. Infatti. Certo. Va bene. Perché espandersi è quando io mi fondo con tutto che esiste. La mia anima passa a esistere in tutto che esiste. Come l'anima di Dio.
Dio è presente in tutto ciò che esiste. Dio è presente in tutto ciò che esiste, perché tutto è creazione sua. Questo è Dell'intelligenza. un livello molto complesso, questo, secondo me, cari miei. Cioè, stiamo sfiorando, diciamo, il confine estremo della comprensione, io credo. Cioè. Sì, perché non riusciremo a capire ancora che Dio Infatti. è in tutto che esiste, è una unidade unica in tutto. Sì, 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 certo, il monismo non è panteismo, ma è monismo, sì, senz'altro. E noi riusciremo a capire questo ancora molto più avanti, quando Certo. riusciremo a arrivare a livello spirituale molto più alto, dove il nostro spirito è capace di espandersi, cosa che ancora non sappiamo neanche come questo possa essere. Esatto. Ok? Ok. Vi farò vedere só una cosa dopo che finiamo la lettura della preghiera e ci salutiamo. Preghiera, leggi tu Guido per favore, preghiera alla fine della riunione. Ringraziamo gli spiriti buoni che sono venuti qui per comunicare con noi. Li preghiamo di aiutarci a mettere in pratica le istruzioni che ci hanno dato e di fare in modo che ognuno di noi, uscendo da qui, si senta fortificato nella pratica del bene e dell'amore verso il prossimo. Desideriamo pure che queste istruzioni siano di vantaggio per gli spiriti sofferenti e per quelli ignoranti e viziosi, che hanno potuto assistere a questa riunione e sui quali noi invochiamo la misericordia di Dio, come dice Caterina. Grazie Caterina. Esatto, è quello che hanno scritto gli spiriti. Perché hanno messo questo qua? Come preghiera all'inizio delle riunioni. Sì. Sono state dettate dagli spiriti perché sapevano che durante queste riunioni loro approfittano per fare istruzione a tutti gli spiriti, Certo. incarnati e disincarnati. Ci sta, è tutto lineare, non fa una grinza. Così sia. Peccato